Paesaggio lunare Per l'assoluto chiarore mi affaccio sulla notte Scorgo febbraio che se ne va Ammiccando ad una tonda luna Che pare il centro di una corolla di fitti petali di gialle gerbere L'alone in fiore rischiara tutto attorno Azzurrando in infinite direzioni fino a fondersi Col blu scuro mentre si allontana